Partiamo con il piede destro, facciamo un lungo passo in diagonale destra e trascino dietro il piede sinistro. Passo, trascino, trascino, trascino. Torno verso il centro con un lungo passo di sinistro, stavolta trascinando il destro. Passo, trascino, trascino, trascino. E questa è la prima sequenza della nostra introduzione. Guardiamola con i tempi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adesso mi devo girare di mezzo, fare un lungo passo con il piede destro e trascinare il piede sinistro. Come? Così. Passo, trascino, trascino, trascino. E poi ho quattro tempi sul posto di pausa. Ok? Rivediamo la seconda sequenza dopo che sono tornato al centro, mi giro di mezzo e faccio passo, trascino, trascino, trascino e quattro tempi di pausa. Guardiamo tutto fino a qua con i tempi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mi giro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pausa. Ok? Ancora una volta. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Una volta arrivato da questo lato, per tornare verso il mio muro di partenza e cominciare il ballo, devo ripetere le due sequenze che ho appena fatto. Identiche, quindi si parte sempre col destro in diagonale, passo, trascino, trascino, trascino e torno, passo, trascino, trascino, trascino e mi giro, passo, trascino, trascino, trascino e quattro tempi di pausa, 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 pausa. Ok? Guardiamo tutto quindi l'introduzione con i tempi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ripeto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mi giro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E questa è tutta l'introduzione. Tenetela bene a mente perché è molto molto simile al tag che incontreremo più avanti. Si parte col piede destro e facciamo un passo verso la diagonale destra e scafo di piede sinistro. Andiamo verso la diagonale sinistra, passo e scafo di piede destro. Andando verso destra iniziamo un grapevine, quindi apro il destro, incrocio il sinistro dietro, apro il destro girandomi di un quarto verso destra. E qua un mezzo tempo di pausa. Mezzo tempo perché il ballo è tutto sui tempi sincopati, così si conterà come 1 e 2 e 3 e 4. Quindi la pausa cadrà sulla E. Ripetiamo, 7, 8, passo, scaff, grep, vine, apro, pausa. Ancora una volta, 7, 8, 1 e 2 e 3 e 4 e. Col piede sinistro, ora facciamo un passo al giro di mezzo, quindi passo in avanti, giro di mezzo verso destra e porto il sinistro lato tornando ad affacciarmi sul muro iniziale. Sollevo il destro in flick e faccio uno stomp, sollevo il sinistro in flick e faccio un altro stomp. Quindi ripetiamo tutta la prima sequenza, 7, 8, passo, scaff, grep, vine, apro. E passo, giro a lato, stomp, stomp. Lo guardiamo con i tempi. 7, 8, 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8. Ancora una volta. 7, 8, 1, e 2, e 3, e 4. E 5 e 6 e 7 e 8. Bene, siamo pronti per iniziare con la seconda sequenza. Abbiamo il peso quindi sul piede sinistro dopo l'ultimo stomp e partiamo col piede destro. Incrociamo il destro sul sinistro, portiamo il sinistro indietro e giro di un quarto verso destra, apro il destro in avanti e giro di un altro quarto verso destra. Quindi questi tre semplici passi ci hanno fatto cambiare direzione girando di mezzo giro verso destra. Rivediamolo. Dopo lo stomp di sinistra abbiamo fatto incrocio, indietro, apro. E qua un altro mezzo tempo di pausa. Rivediamolo.
Abbiamo fatto e 7 e 8, 1 e 2 e. Col sinistro andiamo in avanti e facciamo uno step lock step. 3 e 4 e. Abbiamo un altro mezzo tempo di pausa. Ok? Riguardiamo ancora la seconda sequenza dopo che abbiamo fatto e 7 e 8, 1 e 2 e, 3 e 4 e, terminiamo la sequenza, facciamo punta destra e laterale destra, passo in avanti di destro, punta sinistra e laterale sinistra, passo in avanti di sinistro, touch di tacco destro avanti e torno, touch di tacco sinistro avanti e torno. Quindi riguardiamo di nuovo tutta la seconda sequenza, dopo come ha fatto flick, stomp, flick, stomp, incrocio indietro, avanti, e step, lock, step, e punta, avanti, tacco, chiudo, la guardiamo con i tempi, e 7 e 8, 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6 e 7 e 8 e. Attacchiamo la prima sequenza, quindi tutto il ballo dall'inizio. 5, 6, 7, 8, 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8. 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 7, 8 e. 8 e. Ancora una volta. 7 e 8, 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e. Una volta arrivati su questa parete, dopo aver fatto tacco, chiudo, iniziamo la terza sequenza del ballo. Partendo col piede destro facciamo un rumba box progressivo, però andando indietro anziché andando avanti. Ok? Quindi col piede destro partiamo, facciamo a lato il destro, a fianco il sinistro, porto il peso e porto il piede destro indietro. Adesso devo fare la stessa cosa speculare col piede sinistro. A lato il sinistro, a fianco il destro e appoggio il peso e porto il sinistro indietro. Ok? Riguardiamolo lentamente. Destro a fianco indietro, sinistro a fianco indietro. Ancora una volta, 7, 8, 1 e 2 e 3 e 4 e. Ora dobbiamo fare quello che era il classico, è ancora perché non è morto, il classico Monterey. Monterey si farebbe, no? Come sappiamo tutti, punta, giro mezzo, punta, chiudo, punta, giro mezzo, punta, chiudo. Giusto? Però anziché farlo con queste estensioni di punta molto ampie, siccome la musica è abbastanza veloce, utilizziamo degli swivel di tallone in questo modo, ok? Tenendo la punta ferma a contatto con il pavimento e muovendo soltanto il tallone. Quindi, dopo che abbiamo fatto l'ultimo mezza rumba progressiva andando indietro, abbiamo il destro libero e facciamo swivel laterale, giro e chiudo, swivel laterale col sinistro e chiudo, poi col destro di nuovo swivel laterale, giro e chiudo, non faccio un altro swivel, bensì col sinistro faccio uno stomp up, uno stomp senza portare il peso, perché questo piede mi servirà poi per proseguire con la quarta sequenza. Riguardiamo tutta la terza sequenza a partire dai rumba progressivi andando indietro. 7, 8, rumba indietro e rumba indietro. Swivel, chiudo, swivel, chiudo, swivel, chiudo, stomp up. Rivediamolo ancora. 7, 8, 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8. Ancora una volta. 7, 8, 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 8. Rivediamo tutto il ballo dalla prima sequenza.
5, 6, 7, 8, 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8. Ancora una volta. 7, 8, 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, 1, e 2, 3, e 4, 5, e 6, e 7, e 8, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8. Andiamo ora a vedere la quarta e ultima sequenza del ballo. Col piede sinistro facciamo un mezzo rumba box progressivo andando avanti, cioè solo mezzo quadratino. Col piede sinistro, allato il sinistro, affianco il destro e porto il peso e porto il sinistro in avanti. Col piede destro, che è libero da peso, faccio due calci in avanti, doppio kick. Kick, kick e porto la gamba destra indietro. Ok? Rivediamo solo questo pezzettino. Dopo lo stomp up col sinistro facciamo rumba avanti, kick, kick, indietro. Ora mi devo girare di mezzo verso quella direzione e fare un rock step in avanti, rock step. Lo utilizzo per darmi la spinta a ritornare e ruotare l'altro mezzo per tornare sul nostro secondo muro. Sul posto ora faccio uno stomp di destro e uno stomp di sinistro. Ok? E così termina il ballo nella nostra ultima sequenza. Rivediamolo dal rumba avanti, tutta la sequenza numero 4. 7, 8, rumba avanti. E calcio, calcio indietro. Rock e ritorno. Stomp, stomp. Il rock mi deve servire per tornare nella posizione da cui faccio i kick, ok? Che è la posizione del secondo muro. A ore 6. Sì, ore 6, ok? Dove incomincerò di nuovo il ballo. Quindi riguardiamo ancora una volta l'ultima sequenza e poi uniamo tutto il ballo. 7, 8, 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6, 7, 8. Ora vediamo tutto il ballo dall'inizio. 5, 6, 7, 8, 1 e 2 e 3 e 4. 5 e 6 e 7 e 8, 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8, 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6, 7, 8. Ancora una volta. Ripetiamo l'inizio. 7, 8, 1 e 2 e 3 e 4, 5 e 6, 7, 8, 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2, 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8, 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6, 7, 8. Vediamo ora assieme lentamente il secondo muro, quindi rimanete girati così come siete. 5, 6, 7, 8. 1 e 2 e 3 e 4, 5 e 6 e 7 e 8. 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6 e 7 e rumo indietro, 1 e 2 e 3 e swivel, 5 e 6 e 7 e 8, 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6, 7, 8. Guardiamo ancora una volta il secondo muro, quindi ci giriamo a ore 6, pronti? 7, 8. 1 e 2 e 3 e 4, 5 e 6, 7, 8, 1 e 2, 3 e 4,
5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 3 e 4 5 e 6 e 7 e 8 1 e 2 3 e 4 5 e 6 7 8 È arrivato il fatidico momento di parlare dei tag. Ci faciliteremo chiamandoli tag lungo e tag corto, ok? Sono due tipologie di tag che troviamo nel ballo. Il tag lungo si ripete soltanto una volta ed è molto molto simile all'introduzione, per quello che dicevo prima di fare attenzione, mentre il tag corto si ripete due volte. Partiamo da quello corto. Dove si ripete? Si ripete alla fine del primo muro e alla fine del quarto muro e ne modifica proprio il finale, ovvero gli ultimi quattro tempi. Come? Ve lo mostro subito. L'ultima sequenza, noi sappiamo farla, è rumba avanti, calcio, calcio indietro, rock e mi giro, stomp, stomp. Corretto? Esatto, la sappiamo fare. Ma la modifichiamo gli ultimi quattro tempi. Noi faremo rumba avanti, calcio, calcio indietro, anziché fare il rock step, trasciniamo indietro il sinistro e facciamo uno stomp a lato. Stomp! Seguito da tre tempi di pausa. Ok? Quindi lo rivediamo. Il tag è rumba avanti, calcio, calcio indietro, stomp! 6, 7, 8 sono i tre tempi di pausa. Quindi riguardiamolo. È 1 e 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8. E in questo modo andiamo a modificare il finale del primo e del quarto muro. Sulla musica si sente molto perché nel momento dello stomp la musica cessa per quei quattro tempi che abbiamo appunto del tag, non si sente più nulla e poi riparte a cantare. Quindi sono molto chiari nella musica i due tag corti. Andiamo ora a vedere invece il tag lungo, che giunge più o meno verso metà, poco dopo la metà del brano. E riprende in maniera molto simile l'introduzione. Quindi riguardiamo un attimo l'introduzione. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mi giro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ripeto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Ok? Fino a qua, questa parte del tag lungo è in comune con l'introduzione. Cioè la ripeto esattamente tale quale come nell'introduzione, ok? Ora siamo nel tag lungo, anziché girarci di mezzo e fare il lungo slide come faremmo nell'introduzione, lo modifichiamo. Gli ultimi otto tempi sono diversi. Si parte con il piede destro, si fa un piccolo passo indietro e slide di sinistro, passo slide, lo ripeto, passo slide e sempre col sinistro stomp a lato, stomp, e tre tempi di pausa, 6, 7, 8. E così termina il tag lungo. Quindi è tutto uguale all'introduzione, si fa slide avanti, slide indietro, cambia l'ultima sequenza, che è indietro, slide, stomp, 6, 7, 8. Ripetiamo tutto il tag lungo per completezza, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, indietreggio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E da questo lato ricomincio il ballo. Aggiungiamo ora una piccolissima chiarezza sul finale, ok? Facciamo finta che questo sia il nostro muro di partenza, ok? Sapete che per l'etichetta del ballo dovremo sempre finire il ballo trovandoci rivolti verso il muro di partenza, ok? Ebbene, quando andiamo a fare l'ultima sequenza da questo lato, noi avremo la rumba avanti, il doppio kick, il rock giro completo, stomp, stomp, e qua finirebbe la musica. Solo cosa succederebbe? Ci troveremmo di spalle verso il muro di partenza. Allora optiamo un piccolo stratagemma, andiamo a modificare l'ultima sequenza del ballo, proprio l'ultima in termini anche di tempo prima della fine della canzone, e la faremo sempre con un rumba box, doppio kick in avanti,
Il rock lo faccio, ok? Nel giro di mezzo faccio il rock step in avanti, ma anziché continuare il giro di mezzo e tornare verso l'altro lato, che ci farebbe finire rivolti verso il muro sbagliato, torniamo facendo un passo indietro di sinistro e uno stomp finale col piede destro. Stomp, ok? Lo sollevo in flick e faccio lo stomp. Quindi riguardiamo l'ultima sequenza modificata, è rumba avanti, calcio, calcio indietro, rock e rimango e stomp. Riguardiamolo ancora un'altra volta con i tempi. 7 e 8, 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6 e 7. 8 ovviamente è tempo di pausa.